Adamo, cosa ha detto Dio dopo averti creato? Dominerai sui pesci del mare, sugli uccelli del cielo e su tutte le altre bestie della terra. E sei riuscito a dominarli? Sì, quasi tutti tranne un uccello, ecco. Quale? Indovina. Amore, scusa. Eva, cosa ha detto Dio dopo averti creato? Fattene una ragione. E ti ha detto altro? Ah sì, mi ha detto, eh, vedi un po' tu se riesci a dominare quell'uccello. No, devo dire che... No, è proprio brava e non sono l'unico a dirlo, tra l'altro. Sì, sì, ho fatto complimenti, tanti complimenti. Sei già sparsa la voce. Sì.